Benvenuti in questa guida tecnica sul Thermomix TM31. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi ci occupiamo di un problema comune che molti possessori di Thermomix TM31 possono incontrare. Le lame della vostra TM31 fanno un rumore strano. Questo rumore può essere causato da un malfunzionamento del potenziometro o da un'usura delle lame stesse. Se non si interviene tempestivamente, si rischia di danneggiare ulteriormente l'apparecchio, con una riparazione che potrebbe risultare più costosa. Per questo motivo, è fondamentale identificare e risolvere il problema il prima possibile. Per eseguire questa riparazione, avrete bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite a taglio, un nuovo potenziometro compatibile e un paio di guanti per proteggere le mani. Iniziamo con la riparazione. Prima di tutto, assicurati di scollegare la Thermomix dalla rete elettrica per evitare qualsiasi rischio di scossa. Utilizza il cacciavite a croce per rimuovere le viti che fissano il coperchio superiore dell'apparecchio. Fai attenzione a non forzare le viti, che potrebbero danneggiarsi. Una volta rimosso il coperchio, avrai accesso all'interno della Thermomix. Adesso, sarà il momento di individuare il potenziometro difettoso. Dovresti vedere un componente circolare collegato alle lame. Verifica che non ci siano segni evidenti di usura o danni. Per estrarre il potenziometro, dovrai scollegare con cautela i cavi che lo collegano al circuito principale. Ricorda di fare attenzione a non danneggiare altri componenti circostanti. Una volta rimosso il potenziometro, prendi il nuovo pezzo e collegalo esattamente come era il precedente. Assicurati che i cavi siano ben fissati. Ora puoi richiudere il coperchio della Thermomix, facendo attenzione a riposizionare correttamente tutte le viti. Prima di riaccendere il dispositivo, verifica che tutto sia al suo posto e che non ci siano pezzi allentati. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Per prevenire che il problema si ripresenti, è consigliabile eseguire una manutenzione regolare del tuo Thermomix. Pulisci le lame e il potenziometro frequentemente e non sovraccaricare l'apparecchio. Inoltre, fai attenzione a utilizzare ingredienti adeguati e non forzare mai il dispositivo. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.